io per questa città che ha fatto molto nel mondo e quanto Roma ha dato per me personalmente è stato uno dei concerti più importanti della mia vita. Sono passati 22 anni da quando abbiamo suonato qui. È successo di nuovo. Siamo felici di essere tornati a Roma. Please enjoy. We are so happy to be back.